Chi sono io? Jack Sparrow, vero? Il Capitano Jack Sparrow? Capitano Jack Sparrow! Mi hai rubato la mamma! Sparrow, andrai tu! Castillo, castillo! Questo è il giorno che voi tutti ricorderete! Come il giorno in cui avete quasi catturato! Capitano Jack Sparrow! Non so se lo meritavo! Scommetto che non meritavi nemmeno questo! Chi era quella? No, questo lo meritavo! Questo forse lo meritavo! Aspetto un bambino! Non sono in cerca di guai! Non ricordo di avere mai più ribida stile di vita! Eri ubriaco! Dovevo essere ubriaco tanto! Well! Tu sei matto! Ringraziando il cielo perché se non ero ci provavo col cavolo! Tu mi ami ancora? Se tu avessi una sorella e un cane... E questo senza neanche un solo doppio ru! Sceglierei il cane! È lui il Capitano! Per il cotto! Sta raffinando la banca! Io faccio così! C'è un particolare motivo per cui la mia nave non c'è! Ci siamo sopra! Jack! La nave non c'è! Davvero? Un po' di talidad! Un po' di talità! Sciogra! Tu mi lasceresti per un urologiaia in mutandoni! Sì! Voi uomini siete tutti uguali Ti permette di uccidermi ma non di insultarmi Sono il Capitano Jack Spar Ti amo Comprendi Anch'io ti amo Mandaggiami Mandaggiami Sempre amata Sempre ti amerò Nessuno si muove E ti saluto Mi è caduto il cervello Cosa? Cosa? Jack!